Giovani donna, attesa dell'umanità, un desiderio d'amore pura libertà. Il Dio è lontano e qui vicino a te. Voce silenzio, annuncio di novità. Ave Maria, Ave Maria. Buongiorno a tutti carissimi. Innanzitutto vi auguro un buon anno. Oggi, 1 gennaio, la Santa Chiesa celebra la solennità di Maria, Madre di Dio. Sentiamo il Vangelo, tratta dal Vangelo secondo Luca, capitolo 2, versetto 16 fino a 21. Luca 2, 16, 21. In quel tempo i pastori andarono senza indugio e trovarono Maria e Giuseppe il bambino adagiato nella mangiatoia, e dopo averlo visto riferirono ciò che del bambino era stato detto loro. Tutti quelli che udivano si stupirono delle cose dette loro dai pastori. Maria, da parte sua, custodiva tutte queste cose, meditandole nel cuore suo. I pastori se ne tornarono, glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto, come era stato detto loro. Quando furono compiuti gli 8 giorni prescritti per la circoncisione, gli fu messo il nome Gesù, come era stato chiamato dall'angelo prima che fosse concepito nel grembo. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Carissimi, oggi, come all'inizio di ogni anno nuovo, la Santa Chiesa ci affida la vita dei suoi figli, io e tutti voi, alla Madre per l'eccellenza, Maria. La liturgia di oggi, come ogni anno, si apre attraverso le letture con una benedizione. Tratta del libro di Numeri, il 4º libro della Santa Bibbia. Numeri capitolo 6, versetto 22 e 27. Sentiamo. E il Signore parlò a Mosè e disse: parla ad Aarone e ai suoi figli dicendo: così benedirete gli israeliti. Direte loro: ti benedica il Signore e ti custodica. Il Signore faccia risplendere per te il suo volto e ti faccia grazia. Il Signore rivolga a te il suo volto e ti conceda pace. Così porranno il mio nome sugli israeliti e io li benedirò. Numeri 6, 22 fino a 27. Nella formula della benedizione prescritta del Signore ad Aarone, figlio fratello di Mosè, si può notare la triplice occorrenza del nome Yahweh, il nome divino. Il versetto 24, 25, 26. Sentiamo di nuovo. Ti benedica il Signore e ti custodica. Il Signore faccia splendere per te il suo volto e il Signore rivolga a te il suo volto e ti conceda pace. Ben 3 volte, carissimi, nella lingua italiana c'è superlativo quando si parla degli aggettivi. Per esempio la parola buono, comparativo è migliore, poi superlativo è buonissimo o ottimo. Ma nella lingua ebraica non ce l'avevano questo superlativo, anche per questo motivo nell'epoca, per descrivere il superlativo, gli ebrei ripeteva 3 volte la parola, il sostantivo o l'aggettivo, diciamo così.
Per esempio, nel libro di Isaia, capitolo 6, versetto 1 a 6, leggiamo la parola Santo, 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 Kadosh, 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 3 volte per significare il superlativo. Anche nella lingua francese a volte si sente quando i francesi dicono très bien, 3 volte bene, très bien. Italiano ha il superlativo, ma ebraico nell'epoca non aveva questo superlativo. E per descrivere il superlativo, cioè il senso alto dell'espressione, utilizzava le parole o l'aggettivo 3 volte. Per questo possiamo descrivere questo brano con la presenza del Signore 3 volte per significare una benedizione piena con la presenza di Dio. È ciò che tutti noi desideriamo all'inizio di ogni anno, una benedizione pienissima con la presenza di Dio, perché il nome divino appaia 3 volte. Il Signore ti custodisca, il Signore faccia risplendere per te il suo volto, il Signore volga a te il suo volto e ti conceda pace. Poi la benedizione è rivolta ad un singolo, non alla collettività, cioè ogni persona che la riceve può farla propria. Una benedizione per me, una benedizione per te, ciascuno di voi o di noi, carissimi. Poi sottolineiamo un altro aspetto. Quando aggiungeva l'autore che il Signore faccia risplendere per te il suo volto. Di solito nella Santa Bibbia si parla delle volte in cui Dio ha nascosto il suo volto. Per esempio, da un alto si tratta delle occasioni in cui il popolo si allontanarono da Dio attraverso i loro peccati, come leggiamo nel libro di profeta Isaia, capitolo 59, 2. Sentiamo. Scrisse Isaia: ma le vostre iniquità hanno scavato un solco o un buco fra voi e il vostro Dio. I vostri peccati li hanno fatto nascondere il suo volto per non darvi più ascolto. Ma ora, attraverso questa benedizione, Dio mostrerà il suo volto o all'uomo o alla donna, il fanciullo o l'adulto, garantendo loro la sua benevolenza. Poi, dall'altro lato è questo volto di Dio è ciò che ci collega la prima lettura con il Vangelo, anche con questa solennità. Vi spiego perché. Leggiamo nella lettera di San Paolo ai Colossesi 1,15, quando scrisse Paolo: ringraziate con gioia il Padre che vi ha resi capaci di partecipare alla sorte dei santi nella luce. È Lui che ci ha liberati dal potere delle tenebre e ci ha trasferiti nel regno del suo figlio, per mezzo del quale abbiamo la redenzione, il perdono dei peccati. Questo suo figlio appena nato è l'immagine del Dio invisibile. Cristo è l'immagine del Dio invisibile. Dio nessuno mai ha visto, ma chi ha visto Gesù ha visto Dio, perché Gesù rivela questo volto di Dio. Infatti alcuni anni fa, 5 mi pare, scrisse Papa Francesco nell'enciclica Misericordia Vultus 1, che Gesù Cristo è il volto della misericordia del Padre. Il Vangelo, carissimi, ci parla di questo Gesù, il cui volto i pastori Giuseppe e Maria lo contemplano. Infatti aggiungeva Luca nel capitolo 2, versetto 17, che dopo averlo visto, cioè i pastori videro questo volto di Gesù prima di ritornare alla loro patria. Pastori, un falegname Giuseppe e una ragazza Maria, persone senza nessuna stima nell'epoca,
ricevettero questa grazia di contemplare questo volto divino. Ripeto, i pastori, il faliname Giuseppe e una ragazza Maria, persone semplici, senza nessuna stima, ricevettero questa grazia di contemplare, vedere il volto divino. Poi di Maria, ancora Luca aggiungeva, da parte sua custodiva tutte queste cose, meditandole nel cuore suo. Capitolo 2, versetto 18. Come Maria sta parlando. Ma guarda, prima della sua nascita, un angelo mi parlò, o mi parlava. Ora questi pastori. Poi dopo Simeone nel Tempio in Gerusalemme. Carissimi, l'atteggiamento di Maria è ben descritto. Tenere tante cose, sentieri nel cuore suo. Questa è la donna che la Santa Chiesa ci propone come Madre di Dio, anche la nostra Madre, all'inizio di questo anno, anche ogni anno, carissimi. Nella seconda lettura San Paolo ci parla della pienezza del tempo, Galati 4:4, cioè il tempo di Dio, il tempo opportuno, propizio, cioè il tempo che Dio stesso ha voluto, ha prescelto. Non è il tempo di uomo, ma di Dio. Ma che cosa fa Dio al suo tempo? Notiamo fra queste tre letture. Dio manda il suo figlio attraverso una donna per salvarci, per riscattare il mondo intero, il creato. Nel tempo opportuno di Dio, il tempo prescelto da Dio, Lui manda il suo figlio attraverso una donna, Maria, la nostra madre. Poi, al suo tempo, il tempo ancora scelto da Dio, opportuno, propizio, Dio manda o concede la sua benedizione tramite i suoi ministri, ciò che abbiamo sentito nella prima lettura. Attraverso Aarone, fratello di Mosè, Dio concede la sua benedizione agli israeliti. Poi la terza, Dio manda sempre il suo angelo ai pastori, persone umili e semplici, affinché possano anche loro contemplare il volto divino, cioè di Gesù appena nato. Nel presepe resta ancora questo bambino appena nato per noi. Poi la Chiesa celebra questo giorno come il giorno della pace. Carissimi, perché pace? Perché senza pace non possiamo vivere. È ciò che ci spinga a rimanere con Dio, di avere un rapporto con il nostro Signore, anche con gli altri. Un rapporto verticale, anche orizzontale. Carissimi, sia questa la nostra preghiera, che questo anno diventi un segno di cambiamento per noi, ma anche per il mondo intero, di scoprire il volto di Dio tramite Maria, anche se lei resta ancora sempre una creatura. Maria, anche se è madre di Dio, resta ancora creatura di Dio. Chi desidera avere una buona fine deve avere prima un buon inizio. È questo che vi auguro, che il Signore vi conceda un buon inizio a questo anno. La pace del Signore regni nei vostri cuori, carissimi.